Non andate alla montagna. Nella casa a vita mio nonno diceva a noi nipoti. Non andate alla montagna che diventa terribile ad un tratto. Mio fratello c'è andato e non è tornato più. Quale inganno nasconde quella cima coronata di alberi e di neve? Commento. Come la sirena che aspetta la sua vittima su quella vetta il cielo è ridente. Ma attenzione, non a caso io vado alla montagna e muoio sotto una slavina.